i friends ed eccoci qui allora intanto voglio salutare come sempre tutti gli amici del canale tutti quelli che chiaramente lo supportano come ripeto sempre un saluto ancora particolare ai carissimi alipers e a tutti ovunque un saluto questa volta ho voluto ripresentare un artista che peraltro ho commentato quasi all'inizio diciamo della mia avventura all'interno di youtube e praticamente i primi tempi quando ho aperto il canale è stato anche tra i primi artisti che ho ascoltato indonesiani felix irvan perché oggi ho scelto di riascoltarlo insieme perché ho visto tra nella sua diciamo nelle sue canzoni di repertorio nelle sue cover una canzone che io ho amato tantissimo che amo tantissimo che fix you dei colplay e quindi sono diciamo curioso anche di ascoltare la versione di felix irvan che peraltro ricordo a una voce meravigliosa e che è un interprete straordinario ma che io quindi ascoltai ricordo nella when we were young credo di adella prima quindi sto parlando forse di un anno una più di un anno fa questa canzone che è consolatoria è una canzone meravigliosa e quindi in qualche modo la voglio anche dedicare a quanti in questo momento soffrono hanno hanno un momento difficile ecco vorrei che quindi mentre ascoltiamo felix che questa possa essere anche una una dedica speciale a a chi in questo momento non vive un momento difficile quindi a tutti quelli che vivono un momento difficile arrivi questa dedica intanto andiamoci a ascoltare questa bellissima canzone e sentiamo cosa ne fa felix irvan a chi in questo momento a chi in questo momento When you get what you want but not what you need When you feel so tired but you can't sleep Stuck in rivers And the tears come streaming down your face When you lose something you can't replace When you love someone but it goes to waste Could it be worse? Lights will guide you home And ignite your bones And I will try Fix you Oh Semplicemente meraviglioso Lui ha questo controllo, questa voce bellissima Questi passaggi tra il falsetto e la voce piena In questo modo così bello Così controllato Veramente un interprete fantastico And hide above or down below When you turn to love to let it go But if you never try you'll never know Just what you want Just what you want Lights will guide And hide She hold And ignite Your bones And I will try To fix you Yeah Yeah And hide Tears Tears stream Down your face When you lose something you can't replace Tears stream Down your face Tears stream down your face I promise you I will learn from my mistakes Tears stream down your face And I... Lights will guide you home And ignite your bones And I will try to fix you Bellissima questa interpretazione di Felix Irvano. Vedete come quando una canzone bellissima E un bravissimo interprete con una bellissima voce Che ha un controllo a tutta qualità E una chitarra Riescono magicamente a restituirci proprio l'essenza e la bellezza del brano E la musica in questo è grande Quando riesce anche in questa dimensione a emozionarci E lui veramente è riuscito nell'impresa Perché ne ha fatta una bellissima versione Ripeto, ho poco da commentare E' meravigliosa la sua interpretazione E quindi ribadisco Questa vuole essere una sorta di dedica Più che una reaction su Felix Irvano Una dedica a quanti in questo momento Che per qualcuno e per molti è di festa Ma per tantissime persone invece non lo è E' di sofferenza e di dolore Per me che questa bellissima canzone Cantata da questo interprete meraviglioso Sia un po' consolatoria Una piccola carezza che soffre Enjoy life, enjoy music, and be happy Ciao